Cosa potranno raccontare di me? Che non v'erano numeri da dividere nella mia somma finale? Che tutti i fenicotteri dello scadarco Zezero non avrebbero potuto riprodurre il mio rosa, anche quando spruzzi neri di residuo odore lo avessero sporcato? Cosa potrete raccontare di me? Dell'ultimo volo spiccato dalla sponda più rotonda, sul pendio di una combattuta terra intrisa di piante d'alloro, nelle estati infuocate, e mandarini profumati di casa nel dicembre con vetrine a giostra. Cosa potrai raccontare di me? Dei miei denti che mordevano pannocchie sui campi arati giallo-ocra, dove sciami di insetti ricamavano l'aria sulla mia testa, e di come raccoglievo la pioggia sui girasoli, già aperti alla danza che la luce seguiva. Cosa potrò raccontare di me? E cosa potrò mai lasciare in questo antico portagioie dove nascosi il laccio della triste zingara che sottovoce disse: muoviti, non aspettare! Come ferro da stiro ancora caldo ti sei accucciato sulla mia schiena, e lì sei rimasto intatto, cucito di tenerezza e rimesso a nuovo dal mio frenetico pulsare, nuvola gonfia di lacrime mai piante, ore mai disgiunte dalla mia ora. Chiedo che un'arpa di mille corde suoni il mio requiem con angeli sfatti e ricomposti dal gelido sibilo della mia Alaska. Nei giorni snocciolati di albicocche dell'albero madre, in quel mattino di giugno, dopo essere stata tua, mi accolse l'amore. Non so perché ti regalai al vento e in te mi riparai, perché ti leccai le dita prima di toccarti. Si dica pure che ho sfidato il mio tempo, ma ci sarà poco da raccontare di me.